Un orso per amico. C'era una volta un bambino che aveva tanta voglia di giocare. Ma per fare i suoi giochi preferiti, come l'altalena, acchiappalamela e nascondino, bisognava essere in due e il bambino era tutto solo. E poi c'era Orso, ma lui era soltanto un orso, non un bambino che aveva tanta voglia di giocare. Per giunta Orso era timido, così timido che non si fermava nemmeno a salutare il bambino. Poi, una mattina d'estate, seduto in riva a uno stagno, il bambino vide una barchetta di carta. Sulla barchetta c'era un messaggio. «Bu! Ma chi è che dice Bu?» si domandò il bambino. «Oh, un amico del cuore, dice Bu, ecco chi!» Il bambino rispose subito. «Bu, anche a te!» e posò la sua barchetta sull'acqua. In men che non si dica, ecco che ne arrivò un'altra. «Giochi?» «Sì!» scrisse il bambino. «Quando?» e rimase ad aspettare, finché... «Ora!» e da dietro l'albero sbucò... «Orso!» «Oh, sei solo tu!» sospirò il bambino. «Speravo fosse un amico del cuore!» Orso chinò la testa e si voltò. «Aspetta!» lo chiamò il bambino. «Vuoi giocare a nascondino?» Orso fece di sì con la testa. In punta di piedi andò a nascondersi mentre il bambino cominciava a contare. «Via!» gridò alla fine. «Sto arrivando!» Ma Orso era troppo grosso per il nascondino e troppo pesante per l'altalena. Il giorno dopo provarono con acchiappa la mela. Niente da fare. Quei giochi non erano adatti a Orso. «Pazienza!» sospirò il bambino. «Troveremo qualcos'altro.» Poi, una mattina d'autunno, a Orso venne un'idea. Una casa sull'albero. «Fantastico!» esclamò il bambino. «Posso aiutarti?» e cominciò a passargli i ciocchi. Orso era un costruttore provetto. Insieme fecero un ottimo lavoro. C'erano una finestra per guardare la luna e un divanetto comodo. «Oh, Orso!» sorrise il bambino. «Guardati intorno, è perfetta!» Rimasero nella casa finché non cominciarono a cadere le foglie e i primi fiocchi di neve. Poi, una mattina d'inverno, il bambino trovò una barchetta gelata nello stagno. «No!» gridò. «Orso! Orso!» Ma di Orso non c'era traccia. Di giorno il bambino disegnava il suo amico. Di notte guardava la luna e pensava a Orso. Aspettò per tutto l'inverno. «Orso, dove sei? Dormi!» Ma le sue parole gelavano sullo stagno. Finalmente arrivò la primavera. Una mattina, al sorgere del sole, il bambino vide tre barchette sull'acqua. «Sveglio! Mi manchi! Ci sei?» «Sì, sono qui! Ma tu, dove sei?» Ed ecco che dagli alberi sbucò il suo amico del cuore. Orso.